Salve a tutti! Con questa rubrica cercheremo di scoprire e riscoprire alcuni degli interpreti della canzone napoletana del Novecento. Un'operazione difficile visti i tempi, ma ci proviamo. Parleremo dei cantanti nati tra il 1900 e il 1965. Questa puntata è dedicata ad un elegante cantante chitarrista, Amedeo Pariante. Ultimo di 6 figli, Amedeo Pariante nasce a Napoli il 20 aprile del 1910, da Francesco, sarto, e Anna, casalinga. Prende le prime lezioni da Evemero Nardella e inizia la sua carriera di interprete negli anni 30. Vince il concorso dell'EIAR per ben 2 volte. Nel 1938 si aggiudica la vittoria con Nasere Maggio. Nel 1941 consegue nuovamente il primo premio con Villa Triste. Al termine della Seconda Guerra Mondiale diventa la punta di diamante del rinomato Salone Margherita, locale ubicato nei sotterranei della Galleria Umberto I di Napoli, palco di spettacoli di varietà e di riviste durante l'epoca d'oro della canzone napoletana. È stato il primo interprete delle canzoni Acquerello napoletano del 1947, Pusilli con sentimento del 1949, O filo bus del 1953 e Giovanna ca chitarra del 1955. Quest'ultima, pochi mesi dopo, diventa un grande successo anche di Renato Carosone. Ha inciso per la Fonit e la Pathé e ha effettuato numerosi tournée in tutta Europa. Nel 1953 prende parte al film Cuore forestiero di Armando Fizzarotti. Partecipa a varie edizioni del Festival di Napoli. Nel 1956 debutta al festival effettuando il riepilogo delle canzoni in gara con i colleghi Fausto Cigliano e Sergio Centi. Al riepilogo delle canzoni in gara nel 1957 si aggiungono i colleghi Ugo Calise e Armando Romeo. Al festival è presente anche come autore. Nel 1961 ottiene il 6° posto con Serenella, cantata da Giacomo Rondinella e Vilma De Angelis. Ritorna come autore nel 1963 con A chitarra e tu, musicata da Enzo Barile, nel 1965 con Bella si vuol l'amore e nel 1967 con Ma come va. Sposato con Teresa, ha 2 figlie, Monica e Rosanna. Amedeo Pariante muore l'11 novembre del 2005 a Roma, città nella quale ha vissuto per moltissimi anni. Ci sarebbe tanto da aggiungere, ma il tempo a disposizione è finito. Fortuna che c'è internet! Vi invito a cercare le canzoni su YouTube. Vi invito a cercare nelle enciclopedie che parlano della canzone napoletana e dei suoi interpreti. Per chi volesse vedere questa puntata ed altre, può farlo visitando i social. E con questo ci salutiamo dando spazio alla voce. E ricordate, la memoria ci salverà dall'omologazione. Penso. Grazie per la visione e alla prossima. Statevi buoni! Nella mare, oi figliolella cavaci d'amore, state battiendo e struncate una core. Tiene per soprannome sciupa femmine, perché ti piace scegliere e cagnare. Si è diventato Casanova Napoli e piglia e doppellassa la fallà. Cento promesse spose, ma una bucia una scusa, un'ambriaca di vasa trova sempre a tapparà. La femmina tiende a te che la femmina è senza cuore. Se tu sei non catena cuore, vide non ti fa incatenare. Tu cane fatta tanta, la seppigli in quantità, può trovare una faccella santa che tutto il mare ti fa papà.
a faccia santa non ci steven tririce, pure esse d'indarezzi sta a chiappare. Se ne sta tanta, tanta e tanta dossa te, sto cuore carcerato te fa sta, ma soffre e si gelosa, non riesce più da casa, sta male a spine rosa, da saputa ravogliare. Sciuva femmina tienda a te, che la femmina è senza cuore. Si tu si non catena cuore, vide non te fan catena. Tu cane fatta canta, lascia il figlio in quantità. Voi trovate sta faccia santa che tutto male te fa papà. Che la femmina è senza cuore, vide non te fan catena. Tu cane fatta canta, lascia il figlio in quantità. Voi trovate sta faccia santa che tutto male te fa papà. Tu nella mare, sta figliolella che mo fai amore, la mise cento spine, dindo cuore.